Apro di 100 Gioco, gioco, gioco Tira fuori dollari Se non li tiro fuori Non giochi E se tiro fuori questa Ti invicco Perché non ci vale 100 dollari La punto E dei soldi della taglia che ne hai fatto? Li ho dati a una donna Per un'ora d'amore Erotico sono Attento a non barare Non sto barando Che fai allora? Sto facendo l'ovetto fresco Se lo vuole sucare Che cartacce